La motonave privata Osvaldo avrebbe dovuto dare la precedenza al vaporetto della linea 1 con cui poi è entrata in collisione. Comunque l'accertamento tecnico chiesto dal pubblico ministero Andrea Petroni spiega che vi è stata una responsabilità, pur con gradi e modi diversi, per entrambi i comandanti dei due natanti, quindi che alla base ci sia un concorso di colpa tra i due. Ora la palla passa al pubblico ministero, ma questo intanto sostengono i periti che nelle scorse ore hanno concluso il loro lavoro e depositato gli esiti e le conclusioni ufficiali. Sembra decadere anche l'ipotesi di reato più grave, secondo il codice della navigazione, ovvero quella di pericolo di naufragio, mentre resta in piedi quella di lesioni. Si comincia a fare chiarezza sulla collisione in laguna che lo scorso 14 dicembre aveva portato allo scontro tra la motonave privata Osvaldo, per fortuna senza passeggeri a bordo, e un motoscafo della linea 1 CTV davanti a Sant'Elena. 5 le persone che rimasero ferite, tra cui una in modo grave. L'avvocato Augusto Parese con il collega di studio Davide Vianello Viganò assiste Corrado Ballarin, il comandante della motonave Osvaldo. La consulenza della Procura della Repubblica Veneziana ha concluso per il concorso di colpa dei comandanti delle due imbarcazioni coinvolte, anche se con gradi di natura diversa. Quello che ci interessa è che detta consulenza ha poi concluso per la insussistenza di elementi a suffragio del reato di pericolo di naufragio che pertanto dovrebbe decadere. Ovviamente deciderà il pubblico ministero. C'è poi in piedi aperta tutta la questione relativa ad eventuali risarcimenti ai feriti. Dopo le conclusioni di questo accertamento tecnico non ripetibile, per quanto riguarda il reato di lesioni colpose, continueremo ad insistere affinché le compagnie di assicurazione dei mezzi coinvolti svolgano la loro fondamentale funzione sociale, ossia risarciscano i feriti e addivengano ad un equo accordo di natura risarcitoria che ovviamente dovrà contemplare anche l'impegno alla remissione di querela.